La musica degli anni 70 La musica degli anni 70 La musica degli anni 70 La musica degli anni 80 La musica degli anni 80 Si sentono assolutamente le vibrazioni degli anni 70 E ci fa piacere vedere come questo stile che è molto amato in tutto il mondo Si ha sempre comunque griffato anche Made in Italy Certo, noi siamo Made in Italy Quindi da lì in poi stiamo cercando di esportare questa festa meravigliosa ovunque Perché questa musica non muore mai Questa musica, quella filosofia, quel modo di essere, quella rivoluzione Fortunatamente non riuscirà secondo me mai a morire È una poesia È bellissimo questo È anche vero che i luoghi diventano non luogo Certo Cioè il Pascià diventa tutto il mondo Certo, beh il Pascià è il mondo È il marchio più famoso del mondo Nella nightlife mondiale Ed è bello che sbarchi a Milano Certo Per parlare la stessa lingua Certo Ma il pubblico sia milanese che italiano lo recepisce in maniera Come ti posso dire Molto più delle altre situazioni Perché spezza completamente quello che c'è in giro Peace and love Sempre, sempre Peace and love Peace and love